Ricordi, sono i miei amici così cari, partiti in fretta. Ricordi, sì, è la parola. Questi volti nelle fotografie, questi destini che tessono la loro storia in segreto intorno alla mia vita. Sulla lavagna della mia memoria non ritrovi più i loro tratti. Il colpo di straccio del passato li ha cancellati per sempre. Grazie.